No, non abito, sono solo in pausa perché degli amici mi hanno regalato, diciamo, un massaggio cranio sacrale. Non so di cosa si tratta, però sai come singano, prova tutto, a parte le droghe, prova tutto. Solo che siccome non mi piace correre, sono tipo 5 ore e mezza di anticipo, vero CP? Quindi direi che possiamo fare anche una passeggiatina in questo parco, che tra l'altro è proprio di fronte a dove lavoravo io una volta, dove ho fatto gli ultimi 11 anni di ufficio, no? Intanto magno. Ah, molto buono. Melone giallo. Che simpatico, il bonus bancomat per acquisti con carta. Praticamente in questa news c'è scritto, poi chissà in realtà se è vero oppure no, che per avere un rimborso del 10% o comunque fino a un tetto massimo di euro 300 bisogna effettuare 50 operazioni bancomat ogni semestre. Quindi semplifichiamo il tutto. Un anno è composto da 2 semestri, ok? Quindi da 12 mesi. Quindi 50 operazioni diventano 100 per 365 giorni, che sono un anno. Quindi se andiamo a dividere il tutto, noi praticamente dovremmo fare 3,65 operazioni al bancomat al giorno. Cioè ti ci vedi la gente che usa il bancomat 3-4 volte al giorno? Cioè io di solito lo uso una volta al giorno, ma non tutti i giorni, quindi boh. Ma comunque, cioè il pagare, uno va a fare la spesa, eccetera, si fa la spesa per 8 giorni. Non è che uno si fa la spesa giornaliera, poi, almeno non lo so, sarà il mio stile di vita un po' strano, un po' particolare. Lemmy, andiamo? CP, deduco che ci sia una strada romana. Sì, ma manca solo che ti butti nel fosso, Amy. Sì, perché ho il cane poco puzzolente. Guarda che bella acqua limpida. E guarda che begli alberi ombrosi. Benvenuto ragazzo nel bosco Fellini. No, Filini, quello del Fantossi. Fellini. Leggi qua, Fellini Forest. Questa foresta urbana è stata realizzata nel 1998 piantando più di 9.000 alberi su una superficie di 12 ettari, che sono circa 20 campi da calcio per capirci. Nel 2017, con il supporto di Ali, che sarebbe il supermercato, è stato inoltre creato l'adiacente Bosco Fiorentina. Entrambe le foreste sono certificate FSC, Forest Stewardship Council, cioè porca troia, il marchio che garantisce la gestione forestale responsabile. Inauguriamo le mie nuove scarpe per nulla da wild. Sì, un capriccio, non mi servivano affatto un paio di scarpe, soprattutto un paio di scarpe così normali da ginnastica, però le avevo viste, erano troppo belle, di questo colore qua proprio. E vabbè, ho detto non posso perderle. CP, andiamo un po' al sole, dai che ho freddino. Riscaldamento naturale. No, ma vieni con me Italia, guarda che figata, guarda. Bellissimo, delle specie di acchiappasogni così di tessuto colorato, no? E anche il maglioncino all'albero, guarda che roba, fantastico. E anche a quello lì in fondo sì, perché hanno detto se no prende freddo anche lui, no? Ciao, vedi uno è caduto. E dove cavolo glielo metto? Glielo metto così. Oblè, eccolo là. È carino, c'è anche i tavoli a picnic. Se sei di passaggio per San Donà che non sai dove fermarti, sai che c'hai il posto dove c'è il parco fluviale che ti avevo puntinato sotto il ponte, che lì puoi fare una passeggiata in bici fantastica, arriva il fiume stupendo. Poi vabbè, il parco delle sculture, niente. Sì, per carità, una piccola curiosità, effettivamente anche lì puoi pranzare, ho fatto la puntina anche di quello. O se no, questo parco qui. Guarda, simpatico, accogliente, rilassante, trovi parcheggio, entri dove c'è la scritta ATVO, che è un deposito delle corriere, hai un sacco di parcheggio e sei subito all'entrata del parco. Noi siamo entrati dall'altra parte, ok, perché conoscevo un po' le zone, ma è uguale. Qui alle mie bellissime spalle c'era una rampa per skateboard o anche roller e prontamente i soliti deficienti l'hanno distrutta, l'ho vista distruggersi sempre di più col tempo, riempirsi di spegazzi, sì, che trovi ovunque, e adesso chissà cosa stanno costruendo. Tra l'altro vedo che anche adesso stanno riempiendo già di spegazzi, perché è strano, cioè queste nuove generazioni sembra che non vogliano nulla e vogliano
la distruzione, il deturpamento, perché ogni piccola cosa che gli si crea, tipo panchine per sedersi, canestri per giocare a basket, rampe da skateboard eccetera, distruggono tutto, imbrattano tutto. Ripeto, sono favorevolissimo ai murales, ma questi non sono murales, cioè questi sono schitti di piccione fatti con le bombolette spray. È strano perché è controproducente, capisci? Ti regalano delle cose belle, utili, divertenti e tutte tu le distruggi. Altro che ritardo mentale. È un po' come quei cani che gli regalano la cuccia nuova, bella, morbidosa, e loro strappano tutto l'interno, distruggono la cuccia e dopo se ne stanno al freddo d'inverno. Cioè il livello è quello, eh. Oh, vedi quanto più bello è vedere un bidone così pulito, senza imbrattamenti e scritte di merda. Di la verità, cioè quanto più bello è. Guarda che bel pandan che fa con l'ambiente. Beh sì, ok, magari il bidone delle squasse non era proprio l'esempio calzante per il pandan con la natura, però guarda tipo la panchina, questa panchina pulita, senza scritte insulse, stupide e oscene alla vista. Cioè quanto più pandan fa con l'ambiente, guarda, ammira il pandan. Anche il CP fa pandan con l'ambiente, cioè pensa se lo verniciavo di fucsia, cioè guarda che schifo che veniva fuori, invece è così, no? Guarda che bene che ci sta. Oh, non so se pranzare qua, non lo so, nel senso che fa un po' freschetto. Il parco o foresta, chiamalo come vuoi, è molto carino, ha i suoi bei sentierini e tutto quanto. Però Italia, ricordati che non è che è immenso, cioè non è che devi venirci qua perché te l'ho consigliato, no. Spesso le puntine del mondo ti consiglia tanti posti anche per fare una sosta, come ti accennavo prima. Se sei a Sandona di Piave, cioè scusa, ma dove vuoi fermarti? Nel parcheggio del supermercato come fanno tutti i camperisti? No, Singano ti porta a fermarti nei posti decenti, hai capito? Che almeno scusa, c'hai un po' di verdino, un po' di passeggiata, un po' di natura, insomma, i tavoli da picnic eccetera. Ti vai a fare la spesa, vieni qua, ti fermi quella mezz'ora di pausa pranzo e dopo riparti. Cioè vuoi mettere? Mi raccomando, lascia pulito. Non capisco, ci sono quelli, secondo me stanno facendo delle cose sessuali lì, non riesco a capire, sai? Adesso andiamo a vedere. Qui. So che animali vede, ma dopo se mi scappa. Mi vieni qui. Cioè quando parte a caccia, questa sarà stato un scoiattolo. Quando parte a caccia, sì, una volta partita è partita, insomma, a voce posso richiamarla, ma se va troppo distante dopo la voce neanche non funziona più. Cane, ti ricordi quella volta ti avevo mollato con la lepre? È roba che non mi muori di infarto. Porco cane, ti ha dato via la lepre, E niente, l'obiettivo della vita del CP è sempre sterminare tutti. Lei purtroppo non è d'accordo che altri esseri viventi vivano, cioè ci deve essere solo lei e gli umani. Purtroppo il CP è così, è strano ma è così. È proprio una bella giornata, solo aghi di pino, silenzio e funghi. Buoni da mangiare, buoni da saccare o da farci il sugo quando viene Natale. Fin qua è sempre Bosco Fellini, dove c'erano i teenager, che tra l'altro no, bravi anche teenager, perché erano lì, si sono fatti i loro picnic con la loro bella borsa termica eccetera, e adesso si stanno tirando sulla droga. Ci vuole sì un po' di verde. E non è una frase fatta, il mondo se ne sta rendendo conto, si sta un attimo svegliando, no? Rendendo conto di cosa? Di questa ossessione che avevo già menzionato in passato, figlia degli anni 60-70, dove i nostri nonni, i nostri antenati per pulizia intendevano una cementificazione di tutto quanto e una sradicazione di tutte le forme di vita vegetali in quanto sporcavano, no? Creavano terriccio, foglie, alzavano il pavimento con le radici e via discorrendo. Certo che stirpa qua e stirpa là, poi con gli anni, o meglio con i decenni, si è sentita proprio sulla nostra pelle questa necessità di respirare, di ritornare alle origini, ossia alla normalità, perché tutto questo verde che tu vedi, gli alberi, cosa sono? Sono normalità. Ok, tu mi dirai è bello tutto quello che vuoi, ok, lascia stare il bello e il brutto. In ogni caso la natura, l'erba, gli alberi, i cespugli sono normalità, ricordiamocelo sempre ragazzi. Tornando un attimo al discorso dell'ignoranza, no? Cioè queste bacche sono commestibili e queste, cioè capisci? Se noi dovessimo perderci in natura, in un contesto per chissà quale motivo isolato e wild, senza cibo e senza nulla di nulla, come faremo a sopravvivere? Cioè se non sappiamo quali sono le bacche che possiamo mangiare,
Cioè, chiaro che alla fine dobbiamo mangiarci il cane, cioè, capisci? Quindi Singano inizierà questa campagna per la salvaguardia dei cani. Sì, beh, il fatto che noi ci siamo un attimo civilizzati è stata un'ovvia automatica conseguenza, in quanto da soli nelle foreste cosa avremmo mai potuto mangiare, cioè voglio dire, quindi non solo il tipo di cibo, le varietà eccetera, ma anche insomma l'igiene, no? La pulizia del cibo, il riparo per il freddo più che per il caldo, hai capito? Tutto questo susseguirsi di cose che avrebbe fatto sì che il nostro corpo, il nostro sistema immunitario si sarebbe indebolito non di poco, quindi avremmo tirato le cuoia molto prima rispetto a quanto le tireremo negli anni 2000. Probabilmente poi anche la genetica, l'ambiente, lo stile di vita, tutto quello che vuoi, no? Stiamo parlando della longevità. Basti pensare agli Hunza, adesso non ci sono sufficienti documentazioni storiche, ma insomma si diceva che la loro vita media di questa popolazione indigena fosse di 140 anni e che le donne a 90 anni ancora riuscissero a procreare tranquillamente. Tra i segreti di questa loro vita si diceva che c'erano dei lunghi digiuni, erano praticamente vegetariani, diciamo tranne una volta o due all'anno che mangiavano tipo uccellini, cose del genere, comunque piccoli mammiferi, e camminavano tantissimo, cioè loro erano tipo un popolo migratore, quindi camminava molto e incontrando questi terreni dove appunto ovviamente non c'era del cibo da raccogliere, facevano automaticamente questi lunghi digiuni, insomma. Però Singano è un po' come San Tommaso, ci crede solo se ci mette il naso. Sì, perché c'è questa leggera linea di confine tra fantasia e realtà, hai capito? E in quella linea di confine dovremmo esserci noi a tastare effettivamente la verità delle cose. Io in mezzo agli Hunza non ci sono e quindi questo tratto è il più simpatico. Praticamente in un lato c'hai tutta la foresta, il bosco, la vegetazione, no? E anche abbastanza fitta che non vedi oltre. Dall'altro invece guarda c'hai tutte le fabbriche, guarda che deturpamentation. Sì, che poi se volevano fare una cosa furba bastava che mettevano a destra delle siepi o comunque degli alberi molto fitti anche lì, in modo tale da nascondere tutto il deturpamento delle fabbriche e far entrare a 360 gradi la gente nel bosco, no? Dio, c'era un airone da chilo, guardalo, guarda, dove va? Sopra la fabbrica. Grigio, bello, color fumè, che cacchio va? Dicono di camminare quotidianamente per varie questioni di salute, no? Però mentalmente parlando, no? Hai notato quanto ci sentiamo, almeno alcuni di noi, demotivati nel camminare sempre nelle solite zone, no? Nei soliti posti, cioè tipo io ad esempio adesso sono in un'altra città e quindi insomma per quanto abbia già conosciuto sto posto, ma mi sento più motivato a camminare, no? Perché c'è questa sorta di ricompensa mentale che è la scoperta, no? Degli stimoli, se vogliamo, no? La falsa riga di quando ti bevi un caffè, ti fumi una sigaretta o mangi, no? Il tuo cervello riceve degli stimoli. Così è anche la scoperta è uno stimolo e qui siamo in un supermercato di stimoli. Certo che poi penso spesso, no? Ad esempio il buon Thoreau quando era andato a fare l'esperimento, no? isolandosi tra virgolette perché dopo andavano a trovarlo spesso, ma isolandosi nella foresta in riva al lago di Walden, no? E anche lì lui dopo 2 anni immagino che sia schizzato, no? Anche perché lui da buon filosofo era un gran scopritore, quindi un assetato di questi stimoli di conoscenza, no? Stimoli di conoscenza che possono essere sia intellettuali, ossia a livello filosofico, e sia materiali, ossia a livello conoscitivo dell'ambiente circostante. Lui aveva anche scritto un libro che si chiamava Camminare, che parlava bene o male di queste cose, della camminata lenta, dell'esplorazione, però questo sicuramente nei primi periodi, no, di questo suo vivere isolato nel lago di Walden, no? Cioè nel lago, nei confini del lago di Walden, perché cammina, ma comunque devi ritornare a casa, quindi la zona la conosci, hai capito? Da lì effettivamente potremmo evincere, constatare, confermare che l'uomo è un essere nomade, no? Perché proprio strutturalmente parlando a livello cerebrale ha bisogno di questi stimoli di conoscenza.
ma questo un po' tutti, quindi anche gli animali, ma non solo per un discorso di sopravvivenza fisica, ossia migrano per il cambio temperature, per trovare cibo in altre stagioni, in altri luoghi, ma anche proprio per un discorso mentale, cioè basti anche vedere quando tu costringi certi esseri a vivere in uno spazio ridotto, questi o ti vanno in depressione o si lasciano morire oppure si incazzano e vanno via di testa. Quindi CP, con tutto quello che ti porto in giro, tu dovresti essere tipo un Buddha, una roba del genere? Eccolo! Oh, baby, understand me.